155. Si riparte dunque il giorno dopo, eccoli nuovamente Moser e Saronni, è veramente il leitmotiv di questo Giro d'Italia. Si riparte dunque dalla Campania e si va a Potenza. Moser è sempre in maglia rosa, Saronni è sempre il suo grande avversario. È la tappa in cui si verifica il curioso episodio del passaggio a livello. Ci sono in fuga Bortolotto e Beccia. Il treno poi neanche passa, i due ripartono, il gruppo viene fermato, forse qualcuno riesce a rosicchiare qualche secondo, vedete anche Godi Schmutz, lo svizzero, che è presente in questo gruppo, e va sottolineata a questo punto anche la bella prova dei corridori svizzeri che hanno vinto una tappa e hanno avuto possibilità di mettersi in evidenza. Il passaggio a livello crea qualche problema, soprattutto di carattere polemico, ma non ferma l'avventura di Bortolotto e Beccia, sempre tirato Beccia, che ha avuto il grande ruolo di attaccante nella prima parte, vince Bortolotto.